It's literally Esatto You need the game drift Che neanche ho usato lo zephyr Tanto talmente asculato Neanche ho usato lo zephyr Giustamente Mamma mia Se lo batto Perché non ho usato lo zephyr Mi sparo 606 Ragazzi Voi non avete idea Voi non avete idea Voi non avete idea Non succede eh Non succede Non succede Ma se succede Vai Picchialo Picchialo Coglione Coglione O vincono Coglione Usalo zephyr Coglione It's literally Esatto You need the game drift Altri 16 16 come? 12 40 40 L'ha fatta Mamma mia E ora che si mette in campo Fra tempest bruiser Vabbè Se perdiamo ci vanno a treva Dove di casa Va a scappo di casa Guarda quanti danni fa 30.000 Va a 30.000 al secondo Scappo di casa Ho trollato gli item Doppi pugnal gali Doppi pugnal gali Vabbè in realtà vanno bene Sono più tanti Tanto importante che sia tankosa Che culo poison Dai Il poison cavolo Fra Vediamo All'inizio Quanti anni fa? Eh c'ha la GA C'ha la GA Fra C'ha la GA Va bene Va bene Quanta vita c'ha Non si vede o meno Perdi Con scivola 3 Ho perso fra Ho perso Con scivola 3 It's literally Esatto You need the game dritto Bella guys Sono Raiko Oggi vi spiego la Sona comp È la mia comp preferita In assoluto della patch E la cosa bellissima È che nessuno si è ancora accorto Di quanto sia broken Partiamo dalla base Come dragone giocheremo Idas in frontline Unito a Trash Che li da guardian Carry della comp Sona Ovviamente con Lulu Che le da evoker A questo punto il core È completo Abbiamo frontline Abbiamo danni Dobbiamo unire dei supporti Quindi mettiamo Bard Che è il migliore dei misti Che ci dà anche guild Soraka Ovviamente Continuerà a ultare E darà sostegno a Idas Che non morirà mai E Yasuo Yasuo l'ho già messo Con l'item di Idas Perché volete dare sempre L'item di Idas A lui Questo è un possibile Livello 8 Ovviamente It's literally Esatto You need the game dritto 20 a 0 Perdo Perché sto cazzone Deve avere Xayah Win suggest Da Raven Ax Da 3-2 Che ce l'ha Con la cazzo Di spatgilda Lilia e Brown Ma lei signor Uccolo Essendo Ryan Spanner La confortunata Come Paolo Cannone Giudichi lei Giudichi lei Giudichi lei Giudichi lei Quattro coppie Si può anche rollare Tanto non sono sicuro Di fare eco Scalescorn Horn Scalescorn No Talon Scalescorn It's literally Esatto You need the game dritto No Perché c'era di meglio Di Zeke Ovvio che La Swisper No Che ne sapevo Come usciva la Swisper Perché su It's literally Esatto You need the game dritto Flash è esposto Diana Probabilmente Eh malissimo Diana Ma porco È successo di nuovo It's literally Esatto You need the game dritto Io rollo Maggio l'augment Quello della tempesta Al centro Ma lo metto via It's literally Esatto You need the game dritto Si fan Poteva darci Era un po' meglio Ten seconds later It's literally Esatto You need the game dritto Sono perfetti Quegli item lì Oddio Zitti Ti prego No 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 It's literally Esatto You need the game dritto No Non posso vincere Ma non c'è un senso logico In tutto questo Non esiste Letteralmente non esiste Il suo drago Titanage È un dio Il mio una merda Ma va bene così Va bene così Che cazzo vi devo dire La vita non ha un senso Come i game su TFT It's literally Esatto You need the game dritto Full lust Nintendo Best birthday fight E livellando E facendo la cape Chi sei te No Quello con Elise Eh mi sa che vengo Scassato io No Ho fatto la di Klow No Di Klow Bramble No Dovrei perdere anche Quella Shogin Sì dai Oh cazzo Mo vinco Mo vinco Impazzisco Sono un idiota Sono un idiota Porca troia Vabbè Non cambiava niente Vincevo uguale Mi sa Però Questo è l'inizio Devo togliere Rise Eh no È intato Vincere qua Vabbè Magari Sì aspetta Sarò di io Il dio della lustric Chiamatemi Mattia Il Chizza No Che sfiga Questo roll Signor Sì aspetta Sì aspetta Shogin Gorrere Sì aspetta Sì aspetta Sì aspetta Sì aspetta